Si è chiusa ieri sera a Corno di Rosazzo l'edizione 2018 delle varie lucciolate organizzate per la via di Natale nel Triveneto. Oltre 3.000 partecipanti giunti dal Friuli e Veneto hanno sfilato lungo le vie della cittadina friulana per rimarcare ancora una volta il concetto che donare è bello, aiutare gli altri ancora di più. Soddisfatto il primo cittadino Daniele Moschioni. Sì, una grande soddisfazione per me come sindaco, ma per l'amministrazione di Corno di Rosazzo, ma soprattutto per tutti i cittadini, aver organizzato questa serata di finale delle lucciolate del 2018, che è una cosa importantissima, ma come ho detto prima, la cosa importante, il ringraziamento particolare va a tutte quelle persone che durante tutto l'anno fanno volontariato e con una piccola offerta, che secondo me è una grande offerta, riescono a dare la possibilità alle persone e ai familiari per la via di Natale che sono meno fortunati di noi, quindi un grande orgoglio, una grande emozione oggi poter organizzare questo evento, è andato bene, tantissime persone, quindi grazie veramente di cuore a tutti quelli che hanno partecipato e a tutto il mondo dell'associazionismo di Corno che si è dato da fare in questi ultimi 2 mesi per la miglior uscita di questo evento. Un anno di lavoro senza lasciare nulla al caso. Abbiamo chiesto alla signora Carmen, che la ringrazio già nel 2014, che volevamo organizzare questo evento a Corno, e lei ci ha detto il primo evento disponibile è 2019, quindi l'abbiamo fatto, ma questo grande merito va a una persona importantissima che è Giuliano Dosualdo, che grazie a lui 30 anni fa è partita la lucciolata di Corno di Rosazzo, quindi un grande ringraziamento a Giuliano che ha passato il testimone da un paio d'anni a Aldo Zanuto, quindi grazie anche a lui.